Avete capito bene. Ho appena parlato di pesci che cadono dal cielo? Sì, è proprio così. A Yoro, un'incantevole città dell'Honduras, ogni anno si verifica un evento straordinario, la lluvia de pece, la pioggia di pesci. Durante le violente tempeste tra maggio e giugno, centinaia di piccoli pesci piovono misteriosamente dal cielo. Gli scienziati ritengono che questi pesci vengano trascinati da potenti correnti d'aria o trombe marine da acque sotterranee, per poi ricadere durante i temporali. Un fenomeno magico, uscito direttamente da un libro di fiabe, che attira curiosi e turisti da tutto il mondo. La natura non smette mai di stupirci. Quindi, la prossima volta che pensate di aver visto tutto, ricordate, in Honduras anche il cielo può essere pieno di sorprese.